Io sono il salutatore e ti chiedo un saluto a tutti i tuoi fan che ti seguono Un saluto e grazie di cuore Grazie a te e ti regalo la maniera del salutatore E io sto contesso, veramente ti do un abbraccio Perché sei solitare e non si fanno queste cose Diritto a non buttare via le persone Soprattutto un grande che ci hai dato tanto Con la tua arte Grazie a voi Ciao a tutti Grande Morgan Ciao